Obama è il presidente del sì può fare, Obama chi fa usare il suo ombrellone al mare, Obama sconfiggerà la fame nel mondo, Obama vinceva sia a Chiapparella che al giro tondo, Obama della CIA fermerà gli abusi, Obama ha risolto il quesito con la Susi, Obama conosce proprio mille cose, Obama sapeva dall'inizio chi era Kaiser Sose, Obama non è solo una Chiappa Gonzi, Obama è più figo certamente anche di Fonzi, Obama di tutte le guerre spegnerà le micce, Obama farà vendere più piadina la sprecata di Gabicce, Obama può, Obama fa, Obama è, il presidente che fa per me, Obama sì, Obama già, Obama per me, ha dentro gli occhi un certo non so che, Obama porterà la pace in terra santa, Obama al karaoke meglio di Rutelli canta, Obama non perderà mai la rotta, Obama ha letto l'orazione al funerale del Magnotta, Obama sulla guerra dell'Iraq tacque, Obama l'altro giorno ha camminato sulle acque, Obama impedirà di fare un altro libro a moccia, Obama ti farà vedere Gloria Guida nuda sotto la doccia, Obama ti regala l'insalata del suo orto, Obama ti dà palco dalla vittoria per piccolo corto, Obama è giovane, abbronzato e bello, Obama ha vinto sia ex factor che è il grande fratello, Obama può, Obama fa, Obama è, in effetti non molto negro, Obama sì, Obama già, Obama ma, il mandato finire potrà, Obama l'altro giorno è stato sulla luna, Obama va 200 all'ora anche con la duna, Obama, Bush gli fa proprio una sega, Obama ha finito Street Fighter sia con Barlog che con Vega, Obama ti ha accompagnato quella volta al ballo, Obama ha ucciso finalmente la signora in giallo, Obama non è un politico, che charla, Obama riesce a succhiare una Food Joy senza masticarla, Obama di sicuro i Beatles riunirà, Obama ha ballato il Tuka Tuka insieme alla Carrà, Obama si vede che ha lo sguardo intelligente, Obama avrebbe votato per te se ti fosse candidato presidente, yeah. Grazie per la visione!